A lungo, togli tensione, fermati, non passi indietro, vai ripassa, fermati. Bene, no? Meglio, vero? Gira, vai, rifallo. Bravo, bingo! Bravo, benissimo. E poi lui. Sì, sì, io non ho la mia, non ho la mia, non ho la mia. Io non ho la mia. La famiglia sta meglio con noi. Secondo me si sta meglio con me. Va bene così. La famiglia sta meglio con me. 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 Vieni qua! lei fa così per salutarti, guarda di scema, voglio stare vieni mica dai grazie a tutti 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 grazie a tutti